Grande chicca, guarda chi segna Senti che fastidio quei due, guarda che pallano sempre Guarda il gol di Cipriani Spazio, profondità, botta sul primo palo Stai zitto, Marchegiani, che fastidio Te lo ricordi al fermi Tutte le fighe Ah, Cipo Ah, Giacomo Posto suo saremo morti a forza di chiamare Tutti A livello di carriera ha fatto poco Secondo me non è stato mai bene Vabbè, veniamo al nostro match Bell'Udinese Ma Lecce oggi era devastante, caro Allo Guarda questo secondo gol Palla nello spazio Grande lo svizzero Sesa Tic, di punta Spietato Turci si spacca il volto Contro il palo BEM Che spettacolo Poi un bel tiro di Luccarelli che fa tutto bene Poi BEM Sai che finisce così No, BEM Non c'è questa entrata Spietatissima su Bertotto E poi c'è una rissa Ammonito Savino Fiore Non mi ricordo cosa faccio Schifo secondo me Sì, vabbè Rimpallato questo tiro Finisce lì Sognare Sì, vabbè